Mi guardavo, mi bruiavo, con chi stucchi mi ingannavo, si è cresciuto in tassi in mano, non t'hanno mai spugnato, eri piccolo, eri un fiodore, eri bello da morire Ragazzi questa sera c'è Fragola del Cuore, la volete vedere la Fragola? Fragola! Come sei forte! Pizzetta forte ragazzi! Buona sera ragazzi! Il ritorno di pizzetta tra poco! Tra poco torniamo ragazzi! Tra poco forte cose forti di prima! Ragazzi voi immaginate che noi siamo stati due mesi senza dormire insieme e tra poco si avvicina l'ora di dormire E' l'ora di russare! L'ora di fare a... Ragazzi stiamo tornando e insieme a noi ci sarà anche lui forte, mio zionino forte! Guiderà con me, camminerà con me, canterà con me! Dormirà con te! Dormirà con me e adesso non ve lo possiamo dire! E poi sì! Io pure con...